I torrenti genovesi, gonfiati da una pioggia che aveva infierito sulla città per lunghissime ore, uscirono dagli argini come impazziti, trascinando via tutto e tutti. Il bilancio delle vittime fu tragico, quello dei danni pesantissimo. Accadde un pomeriggio, buio come la notte, pietra sudava calda da tutte le foglie rotte. Nel cielo poche stelle curavano le vento, la luna stralunata guardava con sgomento. Alto per le strade, portate in processione, da quella lama d'acqua putrida marrone. Dalle finestre urlava la gente spaventata, di Genova 70, Genova negata. Appena in tempo a sputare la paura, a liberare il cane e scappare sulle alture, con l'anima in riserva, le facce esuguali, dal cielo che cadeva, cassato dagli annali. Parroco invocava la volontà divina, col fango sulla veste, puzza di latrina. Qualcuno bestemmiava andando alla deriva, in quell'autunno pazzo Genova soffriva. Che dormiva col mare sullo sfondo, durante quella notte le sei rovesciato il mondo, sfollati in osteria, incerti del ritorno, aspettavamo svegli il miracolo del giorno. Mia madre m'accudiva prendendomi per mano, mio padre masticava l'ultimo toscano, e mentre non capivo lo scherzo del destino, chissà perché pensavo a Gesù bambino. Mattino, ma senza fare giorno, fu tutta in bianco e nero la strada del mio ritorno, dove le barricate chiudevano le piazze, nel fango i gatti morti e topi di 100 razze. Così e scopersi finito il temporale, in mezzo alle macerie il dono di Natale. Il mio maestro disse:
casa, dai suona una padana, nel fango una chitarra di Bella Fontana. Erano anni nei quali i giovani erano misconosciuti e diedero invece testimonianza di una generosità, di un senso di responsabilità che conquistarono loro il rispetto e la riconoscenza di tutti i genovesi. Le immagini ci rammentino due verbi: prevedere e provvedere.